Tu pensi che io sia troppo giovane? Troppo giovane per cosa? Cioè sì, insomma, qualcuno mi ha detto che sono troppo giovane. Chi? Uno, è un mio superiore, è un tenente molto importante. E lui che ne sa? Eh, loro sanno tante cose. E poi me ne hai detto anche tu. Davvero? Eh, sì. E ti ha dato fastidio? Abbastanza. Perché? Perché forse avete ragione. Comunque basta, non ne voglio parlare perché poi tu mi fai dire un sacco di cose e io non ne ho voglia. Davanti, ma tu un po' a me ci tieni? Ora che abbiamo fatto l'amore, ti importa qualcosa di me? No, non rispondi. Sì, certo, ovvio che mi importa. Perché io vorrei che noi due stessimo assieme. ascolta, io non mi fido. Non mi fido. Non mi fido. Non mi fido. Io non le voglio le false promesse. Io non le voglio le false promesse. Però voglio che siamo sinceri. almeno questo.